Pieno di gente, pienissimo raga Secondo me non lo siamo vivi da qua Ora però qua c'è un pompa ti prego Eccolo eccolo Eh vabbè frate poi Stanno a camper a tutti Ve lo giuro Mamma mia come ti ho distrutto la faccia zio Se no sembrerei troppo Sì sarei costretta proprio letteralmente Così impari a fare lo snort Ok E il chilling Mi ruota per quella che è scappato Sì ma perché non trovo a farsi i capelli con le treccine Eh perché il problema è che Io ho tanti capelli Ma allo stesso tempo sono troppo sottili Quindi se mi vado a fare le treccine Rimarei tipo con tutti i buchi in testa Se vai a fare le treccine capito Dovrei per forza andare a mettere tipo le I capelli quelli finti Non so come si chiamano Tipo le station Non so Ok Sono un drago c'è poco da fare C'è un po' ma migliore eh Ma veramente solo grigio Eeeh Che schieva Scusatemi Buona maniera si girano Non si perdono mai No speravo di più dai Attacco alle cinque Metto Ehi Sam Arrivederci Bene Grazie mille Pelo mio No No non sei forta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. La mira sono ovviamente buone, no? Non dico perfezionate perché la perfezione non esiste, non ce l'ha nessuno. Se ti curi magari copriti, no? Grazie a tutti. Non mi sono mai fatto il faragone con nessun player io, né donna né uomo. Perché non mi nemmeno è fregato un costato. Non mi sono mai fatto il faragone. Non mi sono mai fatto il faragone. Ehi! Allora sei anche furbo, dai. No, non posso fare 20 bombe. No! Alla, chi raga. Non posso fare 20 bombe per una. Non ci credo. E' andata la casa. Stai calmo, stai cuccia, zio. Madonna, che fastidio. Ah, non avevo visto che c'era un buco. Oddio, mamma mia che noia. Facciamo un'angara. Facciamo un'angara. Facciamo un'angara. Facciamo un'angara, fra. Facciamo un'angara. Facciamo un'angara. G di un G E me ne porta a casa un'altra Però sto rosigando perché non fate 19 e non 20 Per una Per una Mannaggia la pupazza Vabbè GG lo stesso, bel game comunque